Veniamo a sapere che l'AIS forse arriverà a Milano Cortina e Piantedosi dice ognuno porta la sicurezza che vuole. No, questa forza di polizia parafascista che non rispetta le leggi in Italia e in Veneto non deve venire. Questo deve essere chiaro e noi faremo battaglia. Solo l'ipotesi scatena la politica e le coscienze, del resto nei giorni caldi drammatici del Minnesota non potrebbe essere altrimenti. L'indiscrezione del Fatto Quotidiano apre così uno scenario inedito con la famigerata Immigration and Customs Enforcement, da tutti conosciuta con l'acronimo di IC, impegnata nel supporto alle forze dell'ordine locali per gestire la sicurezza in tutto il periodo delle Olimpiadi e Paralimpiadi invernali di Milano Cortina dal 6 febbraio al 15 marzo. Se l'opposizione si dice pronta alle barricate, la maggioranza di governo tende a ricondurre il tutto nei canali della collaborazione fra nazioni. Così Luca De Carlo, coordinatore regionale di Fratelli d'Italia, nel corso della nostra prima edizione. Io non ci trovo nulla di strano se anche dovessimo richiedere l'aiuto per gestire un evento straordinariamente importante ma straordinariamente delicato come quello delle Olimpiadi. Credo che se si possono usare tutte le accortezze, anche se Piantedosi oggi ha detto non mi risulta che ci sia l'AIS e tantomeno Tajani, ma se anche dovessero esserci all'interno di un'ottica di collaborazione, gridare al pericolo, sicurezza e quant'altro perché ci sono le forze di sicurezza mi sembra assolutamente il contrario di quello per cui le forze di sicurezza sono utilizzate, cioè garantire la sicurezza dei cittadini. Stiamo assistendo alla costruzione di un mondo pericoloso che provo a definire come fascio affarista. L'AIS uccide una donna di 37 anni e Trump commenta: daremo l'immunità assoluta perché era una radicale. Cioè passa l'idea che un nemico politico possa essere ucciso, come nel fascismo, come in una logica che nega lo Stato di diritto. Lascio perdere tutti i discorsi del protofascismo e quant'altro che mi sembrano più retorica degli anni 70 che hanno già dimostrato il loro fallimento. Mi concentrerei invece sul risolvere i problemi anche della sicurezza dei tanti cittadini italiani e veneti in questo momento. Alla faccia quindi della Pax Olimpica, il clima si surriscalda, l'effetto Trump potrebbe farsi sentire anche tra le Dolomiti.